Dai, dai, non dirmi questa robata che sto arrivando di piaccia Se l'abbia succedere sul divano il mio marito Eh, ah, mossozze con tutto questo lockdown Mi si addormentato il sedere Ah, mica sono quello, sai Oh, Cristian, Cristian, non abbiamo qualche telaietto che abbiamo Oh, Ale, stasera mi guardo un po' internet, eh Oh, era ora Cambiato password? Nati, hai cambiato la password? Sì Qual è? La data del nostro anniversario Ma tutto questo